Signori, siamo in stazione, come vedete, giorno 6 luglio, guardate il tabellone, ritardo, non si sa, Porta Garibaldi di quanto? 6:37, Treviglio ritardo 20 minuti, Garibaldi 15 minuti, Arona 5 minuti. Questo è il giorno dopo un mese e 10 giorni di sfasciamento di coglioni di autobus sostitutivi perché dovevano risistemare la rete. Primo giorno e abbiamo 5, 6, 7, su 10 treni segnati, al momento ce ne sono 4 in ritardo gigantesco. Questo è il signor Salvini.